volta viaggiava in un paese tropicale. Sudava ma di notte riusciva a poetare. Un mattino sotto un cielo di caucciù la sua ombra cambiò strada e non la vide più. Tornato al nord dove l'ombra serve a niente, la sua unicità non turbava la gente. Frequentò i salotti della London Review e alla sua ombra non pensava più. Passarono gli anni e poco per volta, dalla pianta dei piedi prima un po' corta, trovava poi la sua giusta misura, un'ombra nuova, molto più scura. Ritrovarsi normale gli fece piacere, ma troppo preso dal suo mestiere, che lo faceva bello e popolare, preferì non starci troppo a pensare. Ma un mattino inchiodato ad una rima bislacca suonò la porta un uomo in giacca e cravatta, vestito di nero con voce profonda. Non mi riconosce, disse, sono la sua ombra. Con un bel fare misurato e pacato, l'ombra svelò il suo intimo passato, le meraviglie, le avventure vissute, ma ora si trovava in gran difficoltà. Disse sarebbe volentieri tornato da lui come maggiordomo privato, senza compenso, s'avanzandì, gli bastava l'onore di tornare a servire. Vanità di certi gran letterati spesso non manca nei meno affermati, anzi la brama di morire immortale proprio quest'ultimi non sanno placare. Il poeta nel tempo perse molti lettori, i versi non placavano più gli editori. L'ombra invece con certi suoi affari metteva da parte numerosi denari, e una sera al poeta parlò chiaramente. Diamoci del tu, disse finalmente, io posso sollevare la tua situazione, non rimane che tu faccia l'ombra ed io il padrone. Così si ritrovò a doverlo servire, l'ombra curava il suo aspetto signorile, scelse gli scritti e il giusto editore, e in poco tempo fu un famoso scrittore. Volle chiamarsi come il suo vecchio padrone, ma vi aggiunse, per non fare confusione, l'ironica parola ma preziosa per sé, e si firmò l'ombra di Andersen, l'ombra di Andersen.